Eccolo! L'ho slamato. Un dotto era. Ho mangiato altro, ma ce n'era un altro grosso sul. Eccolo! Ah. Ero fermo, ero. Bella! Bella! Mamma mia, che mangiata, voglio! Madonna, che mangiata che ha fatto! Non lo so, non penso. Ma come tirano? La mangiata è stata bella. Ho un dotto gigante, una bianca. L'ho vista proprio sul fondo. No, una bianca.